Porca puttana, dove andiamo? Compia in fase cazzo! Io mi giro e sparo Credevo che c'avessi uno dietro io Pure io Perciò tutto mi giro e sparo Un armor Eh, ho sapia che c'era C'è uno, c'è uno, vieni, vieni, vieni Eh, muori, stronzo Se c'è uno, c'è pure l'altro Sì Tu hai sparato No Non hai sparato tu? No, hai sparato tu No C'è pieno di AR Dove cazzo, eh? Prenditi la K se lo vuoi Compa, chi cazzo ha sparato? Non mi dare se è qui sopra Io faccio un ninja turtle Me lo trovo nel culo questo Ma dove spari? Ma no! La palestra, Simo Aspetta che ho fatto ninja turtle lì Sta venendo davanti, sta venendo davanti Guarda dove sono, compa Eccolo, eccola, lì davanti Ma che te l'ho distratto? No, non mi è morito, non mi è morito Già, compa Grandissimo, grandissimo, GG Sto cazzo di... A K da lontano non fa una minchia No, con la R l'avevo pure preso Solo che dal tuo botto io vengo da vicino e ti sparo col pompa in faccia come piace a tua madre Ma pure piccolo, non c'è netto Chi spara? Chi spara? Voi dai fucili a pompa R Non mi sparate alle spalle che mica c'è addosso No, non sei netto piccolo a me l'ho trovato Ok, pure i Pure solo per i colpi La palestra te la fai tosi, no? No ma non mi interessa sta partita Vabbè ti do un po' di colpi di R che c'hanno 252 No, no, quelli che mi bastano 105, che cazzo li usa Vabbè io direi di andare a fottere una macchina e andarci Aspetta, insomma nemmeno tanto lontani dobbiamo andare compa Andiamo su due Oh di fronte, di fronte Follow me, follow me Aspetta, aspetta che sto entrando qua dentro zio Compa, facciamo un po' di assassin creed Vieni qua Ne vedi macchina polis? No Vieni Via libera Vieni cazzo Si è qua di fronte Salta alla fence Eh qua è tutto lottato pure, stiamo facendo lo stesso giro di quelli che ci sono passati avanti Eppure il pompone l'hanno lasciato, vabbè Ma perché il pompone ti prendi massimo di 18 colpi e basso, quanto cazzo ne devi usare Io ne ho 64 Ma buttali Ma perché? Non userei mai 64 colpi un po' un po' Ma è di cozzo Vuoi vedere? Eccolo qua un altro Oh prendi sta granata Oh prendi sta granata Dov'è? Di fronte, di fronte Cazzo si l'ho visto Ma corre come Heidi Aspetta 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 Fermo, fermo Controli il metro Chiudi la porta, chiudi la porta Stai la, stai la alla porta Pompone in mano amico Eccolo, sono due, sono due Sono di fronte Di fronte? Si, si No, no, non uscire, non uscire Compana, tu aiuta? Ho preso il figlio di puttana Andiamo, andiamo Apri la porta e andiamo Aspetta Anzi, non andare, non andare Voi che forse ti fanno il giro dal retro Forse si stanno sparando con altri Usciamo, usciamo da dietro, usciamo da dietro Ho preso No, no, non uscire, non uscire, entri, entri Usciamo da dietro Va, vai Veloce, veloce Eh, mi stavo curando, vai Seguimi, seguimi, seguimi No, no, dove cazzo stai andando? In questo veicolo di fronte, era Andiamo, andiamo Dove cazzo sei? Dove cazzo sei andato? Tu ti faccio Eccolo Dov'è? Compa, luttali veloce, oh Che stavano guardando i muri loro Se non c'è qualcuno Questa bella benzina, scotch Basta Oh, eccolo, zaino grande, bello C'è la gip là Via, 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 via Via, via, via Lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, seguimi, seguimi Seguimi Entra qua, entra, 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 entra Bastardi Chiedi, butto un casco, ti ho C'è un casco là sotto ma non me lo fa prendere Non fare pass Compaio, sei pronto? C'è Vai C'è qua una gip Ma tu ce l'hai le chiavi? Non so se è una trappa L'aspetta, aspetta, aspettami qua Ci sono le chiavi, vai, sali Dai Ed è pure al 100% Vai Dove cazzo dobbiamo andare? A sud Si Tanto il gas adesso si è fermato, compa Possiamo rimanere dove siamo, più o meno Vabbè, iniziamo ad andare in safe Eh, siamo in safe Cioè, la safe è arrivata, si chiude qua Andiamo verso il centro, la safe Eh, deve andare a sud-ovest, non a sud-est Sì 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 Legolas, cosa vedono i tuoi occhi? Sta minca che io riclippino l'occhi d'oro No, capo tamo Si muovono veloci Hanno affrettato il passo Qui ti stanno sparando con la Gesù Cristo Portano gli obiettivi verso Instagram Immagini il signore degli anelli con le jeep Come qua, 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 qua Li vedi, li vedi di fronte No No li vedo io Il tuo cazzo Il tuo cazzo Eccolo Immagini si sono scansato Cambiamo, cambiamo, compa, liamoni Simo Vabbè Vabbè, la chiave c'è in macchina Compa, secondo me, se ci nascondiamo qua dentro, gli facciamo un pristing esagerato Eh, ma vedono che la macchina si sta fermando qua Andiamo qua, c'è Lo cazzo io No, sto vedendo quando scendono, capi? Ecco le che arrivano Compa, non siamo ancora in safe però, porca puttana A 50 secondi ce ne andiamo Loro, loro due stanno venendo A 50 secondi ce ne andiamo, compa Non li vedo più però Andiamo, ce ne va Non mi piace, non mi piace, non mi piace, non mi piace Veloce, veloce Dai In città, in città, in città Vediamo dove erano, quante erano distanti Le vede? No Eh sì, però sì Ecco quanto erano distanti, si erano andati sotto i figli di puttano I coglioni Napolis Mi hai fatto della polis Compa non siamo in safe Tutta ovest no est se no Aspetta io voglio vedere quelli là E qui te mochi morne ai gas Impizziamo noi Il gas è troppo veloce Simon Io ho un'idea per fare morire quei due Ma muoiono a prescindere Un altro jeep Prenditela che se no se la fattano loro Vai vai Seguimi Non ha le chiavi, non ha le chiavi, non ha le chiavi Fai il coso Troppo tempo ci metto con pace Il gas dietro C'è una macchina, una macchina, una macchina Investili Fai il coso vai Non me l'ho visto, non me l'ho visto Non me l'ho visto, non me l'ho visto Via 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 andiamo Beh Eh dai Simon Tanto si è fermato No no basta basta Cazzo Appoggia gliela vicino Piano piano però No Non posso Simon Ah Vattene, vattene, vattene Via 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 cazzo via Fermo qua Fermo qua Ah E così questa è la safe Possiamo andare su sto palazzo compa Proprio su questo Che abbiamo di fronte Aspetta che parcheggio dai Toglio la batteria e portatela sopra Ma com'è che si caccia Fai tab Fermo Trenta secondi ci metto Vai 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 tranquillo Per sicurezza sto cacciando pure la batteria Oh due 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 di fronte però Premici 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 Al tetto Al tetto di sopra Al tetto di sopra Che cazzo Al tetto di fronte a me Guarda come sono io Non questo Dove Compà guarda a testa Dritto Ah eccoli Li vedi A questa qua A quella grigia Sì sì Sono quei due bastardi di prima L'altra a sinistra Sono quei due bastardi di prima Uccidiamoli Compà questi non c'hanno manco visto Ma noi Aspetta Aspetta che loro Mo' avanzano Mo' avanzano come coglione E noi da sopra li spariamo Sai come muoiono belli Vediamo dove si restringe la 6 C'hanno visto C'hanno visto C'hanno visto Però non fa niente Non fa niente Niente ce ne dobbiamo andare Lo so però Loro devono morire Guardali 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 come corrono Sì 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 Vieni indietro Che non ci vedono Mentre ce ne andiamo Per le scale Molino di gas come cretini Quanto 30 secondi Mi ha piaciuto il turbo Cosa Para il culo Compa E ce ne vogliamo Altri venti Per la batteria Ma dai Para il culo Vai vieni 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 Dobbiamo andare A dove Verso Ecco le due Oh I due di prima Ma che ne sai Se sono quelli Sono quei due Che sono dei ritardati Ma questi corrono Perché il gas arriva Le facciamo fuori Oh no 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 Si muoia Ce la giochiamo dopo Uè ragazzuoli Sto di dietro Sto dietro Ma non siamo in safe Porca puttana Wey Aspetta Aspetta Fermo un attimo Eccoli eccoli Negli alberi Li vedo Li vedo Ci stanno aspettando Il mio cazzo E nonno in carriola Arrivano Fermo Tu stai in macchina Fermo Tu stai in macchina Compa Arrivano Oh Vio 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 C'è il gas Muoiono di gas Guarda Che morso Che bastardo Figlio di puttana Porre l'altro Compa Nord ovest Nord ovest Nord ovest Sì Sì Tranquillo Guarda come si caca subito Mi caco subito Ce l'hai la possibilità Porca L'aerdrop Guardalo dove Di là C'è una macchina che sta andando all'aerdrop Due macchina Eccola C'è come finisce male No no tranquillo Abbiamo gente avanti Dietro Siamo proprio in Così alla fine Alla fine è sempre così Te la faccio cantare io Susanna Non piangere perché Sono venuto dall'Alabama Per restare insieme a te Ah no Susanna Non piangere perché Quei sorzi degli indiani Mi hanno fottuto I gire Oh Susanna Non piangere Che fate perdere la concentrazione Tutto nord Tutto nord Tutto nord Tutto nord Minchia l'aerdrop qua sotto Vai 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 Torna lì Torna lì Torna lì No ma devi scendere Un attimo e premere tab Senza fare F Scendi Macchina Macchina sopra Premi tab Se c'è qualcosa Se no vieni Sì lo è Sali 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 C'è lo sniper Cazzo vai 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 Prendiamo di O Che prendiamo dopo Ma c'era davvero lo sniper Sei cazzo 200 militari Sta merda E' andata quella macchina Sper Compa Coprimi Te lascio le chiave in macchina Coprimi Veloce veloce Coprimi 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 Che arrivano dalle chiese anche Via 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 Cazzo si mandi Via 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 Sali sali Vai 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 C'è lo sniper Sì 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 Cazzo Ottimo sono rimasti quindi sei Ok Uccidili tutti Allora Coprimi i sniper Sì sì Allora fammi ricaricare Come sei Eccole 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 Minchia Quelli Minchia Aspetta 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 Non li attirare Non li attirare Eh vabbè Sono belli In mostra No quello volevo prendere Martex Martex Se vuoi sparare col cecchino e non farti beccato Mettiti di macchina Mettiti di macchina Mettiti di macchina Mettiti di macchina Sali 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 Vai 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 Mera puttana C'è un altro addro C'è un altro cecchino Oh questo sul quad Sparali Sparali Guarda che ci muoio io Da dietro Vedi che c'è un altro cecchino C'è un altro cecchino Vi devo curare Curati va Ma il cazzo di qua sta avanzando Madonna come è difficile Ma il cazzo di qua non sta avanzando Cazzo fa ottiteli Com'è difficile No no avanza lo stesso Sali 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 Ma di niente sta avanzando Fatti un medikit E se ti stai fermo me lo faccio il medikit compa cazzo Vai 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 che è tardi Vai che ti muovi Minchia fatti sto cazzo di medikit Compa Guarda quanta vita mi ha copato Vai che si sta facendo Perca troia Dimmi quando Dimmi quando che è spirito Eeeh Vai Guarda quanti siamo Noi contro loro cazzo No no questi sono divisi mi sa Se siamo unici con le macchie Guarda Sono No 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 sono dietro sta pietra Dietro quale pietra? Quella di fronte a noi Guardali Cazzo si Mettiti dietro Mettiti dietro Ci fanno esplodere la macchina compa No no fermo No no fermo Mio che mi ha colpito Compa la macchina Preso Dania vieni a sta pietra Vieni a sta pietra Vieni a sta pietra Te ne un altro Lo so lo so Calma stango freddo Spostate la macchina Spostati che è in piazza Spostati Vai l'altra pietra Vai che te lo distraggo Cazzo uccidilo Oh coprimi coprimi che mi sto sparando Eh non lo Non mi so sparare Ok vai Ma non lo vedo io Cazzo l'ho hittato tantissimo compa Aspetta che appena Sa faccia è morto Dania siamo due contro uno Se venivi da qua lo uccidevi Compa vieni da qua veloce Non so dove cazzo sei A sta pietra Che lui da qua si affaccia No dove sei tu il cazzo ti avanza troppo velocemente Ecco Distrailo distrailo Hai cambiato lato No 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 Dania non morire Non morire Dania non morire Copriti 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 Affacciati Merda affacciati Affacciati stronzo Guarda qua qua che mi deve Dania aiutami aiutami Non lo vedo io cazzo Dania aiutami Fu un culo Avete vinto Avete vinto Yes C'è una minchia col cappellone Va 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 Con sto cappellone Sbattilo tutto Contro lo schermo Minchia ho fatto schifo Con il cecchieo Sbattilo the Grazie a tutti.